orlando furioso canto decimottavo è un lungo canto e abbonda di cambi di scena continua per breve tratto l'episodio di grifone a damasco si ritorna a rodomonte costretto a scampare da parigi gettandosi a nuoto nella senna un messaggero gli fa sapere che d'oralice la sua donna è nelle mani di madricardo dal canto quattordicesimo lo assalgono discordia superbia e gelosia nelle moralità medievali personificazioni come queste erano pedanti allegorie ariosto ne fa allegri furfanti che il padre eterno non disdegna di assoldare se ne va a rodomonte ma noi restiamo ad assistere ad altri macelli dell'assedio di parigi fra cui l'uccisione del generoso moro d'artinello torniamo a damasco dove grifone vendica gli insulti ricevuti ammazzando una quantità di abitanti sufficiente a farsi riconoscere dal re norandino come persona di qualità intanto il fratello aquilante segue le tracce di grifone egli si impadronisce strada facendo di martano ed orrigille gli amanti truffatori e li porta con sé a damasco martano viene scopato cioè fustigato pubblicamente dal boia con ramaglie pungenti pena infamante specifica per prostitute ruffiani e gay e orrigille subirà un castigo da stabilire norandino bandisce un nuovo torneo ancor più fastoso del precedente la ghiotta notizia attira sul posto da gerusalemme astolfo e sansonetto che strada facendo si imbattono in una loro vecchia conoscenza marfisa e si accompagnano con lei si tratta di una super guerriera assai rinomata meno curiosa e pettegola di bradamante ma ancor più tosta e ombrosa di lei si dà il caso che le armi poste in palio nel torneo appartengono proprio a marfisa che ancora ai tempi dell'orlando innamorato di boiardo era stata indotta dalle circostanze ad abbandonarle in mezzo a una strada là le aveva rinvenute un mercante che le aveva vendute a norandino marfisa non esita ad impadronirsi delle cose sue e si mostra tanto pericolosa a coloro che vorrebbero impedirglielo da indurli a tenersi lontani la vicenda si conclude con mezzi diplomatici si tiene il torneo e poi l'agguerrito gruppetto di paladini si imbarca con marfisa per navigare verso la francia li seguiamo per un poco e li lasciamo in mezzo a una burrasca noi più fortunati ritorniamo a parigi in un baleno la guerra si mette male per i mori che devono battere in ritirata nottetempo cloridano e medoro due mori compagni del caduto dardinello si avventurano sul campo di battaglia per dar sepoltura al suo cadavere ma vengono visti e inseguiti dai nemici magnanimo signore ogni vostro atto ho sempre con ragion laudato e laudo benché col rogno stil duro e malato gran parte della gloria vi defraudo ma più dell'altre una virtù ma tratto a cui col core e con la lingua applaudo che sognun trova in voi ben grata odienza non vi trova però facil credenza spesso in difesa del biasmato absente indurvi sento una ed un'altra scusa o riservagli al men finché presente sua causa dica l'altra orecchia chiusa e sempre prima che dannar la gente vederla in faccia e udirla ragioncusa differirà anche o i giorni e mesi e tanni prima che giudicarne gli altrui danni se norandino il simil fatto avesse patto a grifon non avria quel che fece a voi utile onor sempre successe denigrò sua fama egli più che pece per lui sue genti a morte furon messe che fe grifone in dieci tagli e in dieci punte che trasse piendire bizzarro che trenta ne cascaro appresso al carro va gli altri in rotta ove il timor le caccia chi qua chi là pei campie per le strade e chi d'entrar nella città procaccia ed un sull'altro nella porta cade grifon non fa parole e non minaccia ma lasciando lontano ogni pietade mena tra il vulgo inerte il ferro intorno e gran vendetta fa d'ogni suo scorno di quei che primi giunsero alla porta che le piante a levarsi ebbeno pronte parte al bisogno suo molto più accorta che degli amici alzò subito il ponte piangendo parte o con la faccia smorta fuggendo andò senza mai volger fronte e nella terra per tutte le bande levò grido e tumulto e rumor grande grifon gagliardo duo ne piglia in quella che il ponte si levò per l'orsciagura sparge dell'uno al campo le cervella quello percuote ad una cote dura prende l'altro nel petto e la randella in mezzo alla città sopra le mura scorse per l'ossa i terrazzani il gelo quando vider colui venir dal cielo fur molti che temer che il fier grifone sopra le mura avesse preso un salto non vi sarebbe più confusione sa damasco il soldan desse l'assalto un muover d'arme un correr di persone e di talacimanni un gridar d'alto e di tamburi un suon misto e di trombe il mondo assorda e c'è il partner in bombe ma voglio un'altra volta differire a ricontar ciò che di questo avvenne del buon re carlo mi conviense guida che contra rodomonte in fretta venne il quale genti gli facea morire io vi dissi che il re compagnia tenne il gran danese e namo e toliviero e a vino e a voglio e otone e berlingero otto scontri di lance che da forza di tali otto guerrier cacciati foro sostenne a un tempo la scagliosa scorza di che ave armato il petto il crudo moro come legno si drizza poiché l'orza lente il nocchier che crescer sente il coro così presto rizzossi il rodomonte dai colpi che gitar doveano un monte guido ranier ricardo salamone ganelon traditor turpin fedele angioliero angiolino ughetto ivone marco e matteo del pian di san michele e gli otto di che di anzi fai menzione son tutti intorno al saracin crudele a rimanno e odoardo d'inghilterra che entrati erano pur di anzi nella terra non così fremen sullo scoglio alpino di ben fondata rocca alta parete quando il furor di borea o di garbino svelle dai monti il frassino e la bete come freme d'orgoglie il saracino di sdegno accese di sanguigna sete e come a un tempo il tuono e la saetta così l'ira dell'empio e la vendetta mena alla testa quel che gli è più presso che gli è il misero ughetto di dordona lo pone in terra in sino ai denti fesso come che l'elmo era di tempra buona percosso fu tutto in un tempo anch'esso da molti colpi in tutta la persona ma non gli fan più che all'incude lago si duro intorno allo scaglioso drago furo tutti i ripari fu la cittade d'intorno a intorno abbandonata tutta che la gente alla piazza dove accade maggior bisogno carlo avea ridutta corre alla piazza da tutte le strade la turba a chi il fuggirsi poco frutta la persona del re si i cori accende con un prende arme ognuno animo prende come se dentro a berre inchiusa gabbia d'antiqua leonessa usata in guerra per caverne piacere il popo l'abbia talvolta il tauro indomito si serra i leoncin che veggion per la sabbia come altiero e mugliando animoso erra e vedersi gran corna non son usi stanno da parte timidi e confusi ma se la fiera madre a quel si lancia e nell'orecchio attacca il crudel dente vogliono anch'essi insanguinare la guancia e vengono in soccorso arditamente chi morre al tauro il dosso e chi la pancia così contro il pagan fa quella gente da tetti e da finestre e più da presso sopra gli piove un nembo d'arme e spesso dei cavalieri e della fanteria tanta è la calca che appena vi cape la turba che vi vien per ogni via va bonda ad ora ad ora spessa come ape che quando disarmata e nuda sia più facile a tagliar che torsi o rape non la potria legata a monte a monte in venti giorni spenge il rodomonte al pagan che non sa come ne possa venire a capo ormai quel gioco incresce poco per far di mille o di più rossa la terra intorno il popolo di cresce il fiato tuttavia più se gli ingrossa sì che comprende al fin che se non esce orca vigore e in tutto il corpo è sano vorrà da tempo uscir che sarà in vano rivolge gli occhi orribili e ponmente che da ogni intorno sta chiusa l'uscita ma con ruina di infinita gente l'aprirà tosto e la farà espedita ecco vibrando la spada tagliente che vi è un quell'empio ove il flor lo invita ad assalire il nuovo stuol britanno che vi trasse odoardo e tarimanno chi ha visto in piazza rompere steccato a cui la folta turbo ondeggi intorno in mansueto tauro accaneggiato stimolato e percosso tutto il giorno che il popolo se ne fugge in spaventato e te gli or questo or quel leva sul corno pensi che tale o più terribil fosse il crudele africano quando si mosse quindici o venti ne tagliò attraverso altri tanti lasciò del capo tronchi ciascuno un colpo sol dritto o riverso che viti o salci parche poti e tronchi tutto di sangue il fier pagano ha sperso lasciando capi fessi e bracci monchi e spalle e gambe e t'altre membra sparte ovunque il passo volga al fin si parte della piazza si vede in guisa torre che non si può notar che abbia paura ma tutta volta col pensiero discorre dove sia per uscir via più sicura capita al fin dove la senna corre sotto all'isola e va fuor delle mura la gente d'arma e il popol fatto audace lo stringe in calza e gir non lascia in pace qual per le selve nomade o massile cacciata va la generosa belva che ancora fuggendo mostra il cor gentile e minacciosa e lenta si rinselva tal rodomonte in nessun atto vile da strana circondato e fiera selva d'asti di spade e di volanti dardi si tira al fiume a passi lunghi e tardi e si tre volte più lì la risospinse che essendone già fuori vi torna in mezzo ove di sangue la spada ritinse e più di cento ne levò di mezzo ma la ragione al fin la rabbia vinse di non far sì che Dio non andasse in lezzo e dalla ripa per miglior consiglio si agitò all'acqua e uscì di gran periglio con tutte le arme andò per mezzo l'acque come se intorno avesse tante galle Africa in te pare a costui non nacque benché Danteo ti vanti e danni balle poi che fu giunto a Proda gli dispiacque che si vide restare dopo le spalle quella città che avea trascorsa tutta e non avea tutta arsa né distrutta e si lo rode la superbia e l'ira che per tornarvi un'altra volta guarda e di profondo corgeme e sospira né vuolne uscir che non la spiani e tarda ma lungo il fiume in questa furia mira venir chi l'odio estingue e l'ira tarda chi fosse io vi farò ben tosto udire ma prima un'altra cosa vo' da dire io vo' da dir della discordia altiera a cui l'angel Michele avea commesso capattaglia accendesse e alite fiera quei che più forti avea gramante appresso uscite frati la medesma sera avendo altrui l'ufficio suo commesso lasciò la fraude a guerreggiare il loco finché tornasse e a mantenervi il fuoco e le parve cambria con più possanza se la superbia ancora se come nasse e perché stavano tutte in una stanza non fu bisogno che a cercarla andasse la superbia vandò ma non che senza la sua vicaria il monastero lasciasse per pochi di che crede a starle absente lasciò l'ipocrisia loco tenente l'implacabile l'iscordia in compagnia della superbia si messe in camino e ritrovò che la medesma via facea per gire al campo saracino la flitta e sconsolata gelosia e venia seco un nano piccolino il qual mandava d'oralice bella al re di salsa a darli se novella quando ella venne a mandricardo in mano io ho già raccontato e come e dove tacitamente avea commesso al nano che ne portasse a quest'orelle nuove e la sperò che non saprebbe in vano ma che far si vedria mirabile prove per riaverla con crudel vendetta da quel ladron che gliel'avea intercetta la gelosia quel nano avea trovato e la cagion del suo venire compresa a camminar se gli era messa a lato parendo d'aver luogo a questa impresa alla discordia ritrovar fu grato la gelosia ma più quando ebbe intesa la cagion del venire che le potea molto valere in quel che far volea di nimicar con rodomonte il figlio del re agrican le pare aver soggetto troverà a sdegnarli altri altro consiglio a sdegnar questi duo questo è perfetto col nano se ne viene dove l'artiglio del fier pagano avea parigi astretto e capitano appunto in sulla riva quando il crudel del fiume a nuoto usciva tosto che riconobbero domonte costui della sua donna essermessaggio estinse ogni ira e serenò la fronte e si sentì brillar dentro il coraggio ogni altra cosa aspetta che gli conte prima che alcuno abbia lei fatto il traggio va contro il nano e lieto gli domanda che è della donna nostra ove ti manda rispose il nano né più tua né mia donna dirò quella che serva altrui ieri scontrammo un cavalier per via che ne la tolse e la menò con lui a quello annunzio entrò la gelosia fredda come aspe ed abbracciò costui seguita il nano e narragli in che guisa un sola presa e la sua gente uccisa l'acciaio allora la discordia prese e la pietra focaia e picchiò un poco e l'esca sotto la superbia stese e fu attaccato in un momento il fuoco e si di questo l'anima s'accese del saracin che non trovava loco sospira e freme con si orribi il faccia che gli elementi e tutto il ciel minaccia come la tigre poi che in van discende nel voto albergo e per tutto s'aggira e i care figli all'ultimo comprende essergli tolti avampa di tant'ira a tanta rabbia a tal furor se stende che né a monte né a rio né a notte mira né lunga via né grandi né la frena l'odio che dietro al predator la mena così furendo il saracin bizzarro si volge al nano e dice orlate in via e non aspetta né destrier né carro e non fa motto alla sua compagnia va con più fretta che non va il ramarro quando il celarde attraversa la via destrier non ha ma il primo tor disegna sia di chi vuol che ad incontrarlo vegna la discordia cudi questo pensiero guardò ridendo la superbia e disse che vole agire a trovare un destriero che gli apportasse altre contese e risse e far volea sgombrar tutto il sentiero che altro che quello in manno gli venisse e già pensato avea dove trovarlo ma costei lascio e torno a dir di Carlo poi che al partire del Saracin si estinse Carlo dintorno il periglioso fuoco tutte le genti all'ordine ristrinse lascionne parte in qualche devo loco addosso il resto ai Saracini spinse per dar loro scacco e guadagnarsi il giuoco e gli mandò per ogni porta fuori da San Germano infino a San Vittore e comandò caporta San Marcello dove era gran spianata di campagna aspettasse l'un l'altro e in un drappello si ragunasse tutta la compagna quivi animando ognuno a far macello tal che sempre ricordano e rimagna ai loro ordine andar felle bandiere e di battaglia dar segno alle schiere il re Agramante in questo mezzo in sella malgrado de Cristian rimesso sera e con l'innamorato di Isabella facea battaglia perigliosa e fiera col re sobrin l'urcanio si martella rinaldo in contra avea tutta una schiera e con virtude e con fortuna molta l'urta l'apre ruina e mette in volta essendo la battaglia in questo stato l'imperatore assasse il retroguardo dal canto dove Marsilio avea fermato il fior di Spagna intorno al suo stendardo con fanti in mezzo e cavalieri al lato re Carlo spinse il suo popolo il gagliardo con tal rumor di timpani e di trombe che tutto il mondo parche ne rimbombe cominciavano le schiere a ritirarsi e dei zaracini e si sarebbero volte tutte a fuggir spezzate rotte e sparse per mai più non poter essere raccolte ma re Grandonio e Falziron comparse che stati in maggior briga erano più volte e Barugante e Serpentin Feroce e Firraù che lor dicea a gran voce ah dicea valentuomini ah compagni ah fratelli tenete il luogo vostro i nemici faranno opera di ragni se non manchiamo noi del dover nostro guardate l'alto onor gli ampli guadagni che fortuna vincendo oggi ci ammostro guardate la vergogna e il danno estremo che essendo vinti a patir sempre avremo tolto in quel tempo una gran lancia avea e contro Berlinger venne di botto che sopra l'argaliffa combattea e l'elmo nella fronte gli avea rotto gittò lo in terra e con la spada rea appresso a lui ne fe cader forse otto per ogni botta al manco che di serra cader fa sempre un cavaliero in terra in altra parte ucciso avea rinaldo tanti pagani che io non potrei contarli dinanzi a lui non stava ordine saldo vedreste piazza in tutto il campo darli non men zerbin non men l'urcanio è caldo per modo fan con un sempre ne parli questo di punta avea balastro ucciso e quello a finadur l'elmo diviso l'esercito dal zerbe avea il primiero che poco innanzi aver soleatardocco l'altro tenea sopra le squadre impero di zamor e di saffi e di marocco non è fra gli africani un cavaliero che di lancia ferir sappia o di stocco mi si potrebbe dire ma passo passo nessun di gloria degno ha dietro l'asso dere della zumara non si scorde il nobil dardinell figlio dal monte che con la lancia uberto da mirforda claudio dal bosco elio ed ulfin dal monte e con la spada anselmo da stanforda e da londra raimonto e pinamonte getta per terra ed erano pur forti due storditi un piagato e quattro morti ma con tutto il valor che di sé mostra non può tenersi ferma la sua gente si ferma che aspettar voglia la nostra di numero minore ma più valente ha più ragion di spada e più di giostra e d'ogni cosa a guerra pertinente fugge la gente maura di zumara di setta di marocco e di canara ma più degli altri fuggon quei dal zerbe a cui soppuse il nobil giovinetto e tor comprieghi or con parole acerbe riporlor cerca l'animo nel petto salmonte meritò che in voi si serbe di lui memoria or ne vedrò l'effetto io vedrò dice allora se me suo figlio lasciar vorrete in così gran periglio state vi priego per mia verde etade in cui solete aversi larga spene e non vogliate andar per fil di spade che in africa non torni di noi seme per tutto ne saran chiuse le strade se non andian raccolti e stretti insieme troppo alto muro e troppo larga fossa e il monte e il mar pria che tornarsi possa molto è meglio morir qui che ai supplici darsi e alla discrezion di questi cani state saldi per dio fedeli amici che tutti sono gli altri di me divani non han di noi più vita gli nemici più di un'alma non han più di due mani così dicendo il giovinetto forte al conte d'Otonlei diede la morte il rimembrare al monte così accese l'esercito african che fuggia prima che le braccia e le mani in sue difese meglio che rivoltarle spalle e stima Guglielmo da Burnic era uno inglese maggior di tutti e Dardinello il cima e lo pareggia agli altri e appresso taglia il capo ad Aramon di Cornovaglia morto cadea questo Aramone a valle e va corse il fratel per dargli aiuto ma Dardinello la perse per le spalle fin giù dove lo stomaco è forcuto poi fuori il ventre a bogio da vergalle e lo mandò del debito assoluto avea promesso alla moglier fra sei mesi vivendo di tornare a lei vide non lungi Dardinello Gagliardo venire l'urcanio che avea in terra messo d'orchin passato nella gola e gardo per mezzo il capo e insina i denti fesso e calteo fuggir volse ma fu tardo al teo camò quanto il suo core stesso che dietro la collottola gli mise il fier l'urcanio un colpo che l'uccise piglia una lancia e va per far vendetta dicendo al suo macon su dirlo puote che se morto l'urcanio in terra getta nella moschia ne porrà l'arme vote poi traversando la campagna in fretta con tanta forza il fianco gli percuote che tutto il passa sino all'altra banda e tra i suoi che lo spoglino comanda non è da domandarmi se dolere se ne dovesse a riodante il frate se desiasse di sua man potere por dardinell fra l'anime dannate ma non lascian le genti adito avere non men che le infedelle battezzate vorria pur vendicarsi e con la spada di qua di là spianando va la strada urta apre caccia atterra taglia e fende qualunque l'ompediscio gli contrasta e dardinell che quel disire intende a volerlo saziar già non sovrasta ma la gran moltitudine contende con questo ancor e i suoi disegni guasta se mori uccider un l'altro non manco gli scotti uccide e il campo inglese il franco fortuna sempre mai la via l'ortoz che per tutto quel di non s'accozzaro a più famosa man serbarlun volse che l'uomo e il suo destin fugge di raro ecco rinaldo questa strada volse per che alla vita d'un non sia riparo ecco rinaldo vien fortuna il guida per dagli onor che dardinello uccida ma sia per questa volta detto assai dei gloriosi fatti di ponente tempo ai chiotorni dove grifon lasciai che tutto dire di disdegno ardente facea con più timor che avesse mai tumultuarla sbigottita gente re norandino a quel rumor corso era con più di mille armati in una schiera re norandino con la sua corte armata vedendo tutto il popolo fuggire venne alla porta in battaglia ordinata e quella fece la sua giunta a aprire grifono intanto avendo già cacciata da sé la turba sciocca e senza ardire la sprezzata armatura in sua difesa qualla si fosse avea di nuovo presa e presso un tempio ben murato e forte che circondato era ad un'alta fossa in capo un ponticelle si fece forte perché chiuderlo in mezzo alcun non possa ecco gridando e minacciando forte orde la porta esce una squadra grossa l'animoso grifon non muta l'oco e fa sembiante che ne tema poco e poi che avvicinar questo drappello si vide andò a trovarlo in sulla strada e molta strage fatta nel macello che menava due man sempre la spada ricorso avea lo stretto ponticello e qui vi li tenea non troppo a bada di nuovo usciva e di nuovo tornava e sempre orribil segno vi lasciava quando di dritto e quando di diverso getto or pedoni or cavaliere in terra il popol contro lui tutto converso più e più sempre in aspera la guerra teme grifone al fin restar sommerso si cresce il mar che d'ogni intorno il serra e nella spalla e nella coscia manca è già ferito eppur l'alena manca ma la virtù che ai suoi spesso soccorre gli fa ponorando in trovare perdono il re mentre al tumulto in dubbio corre vede che morti già tanti ne sono vede le piaghe che di mande torre pareano uscite un testimonio buono che di anzi esso avea fatto indegnamente vergogna a un cavalier molto eccellente poi come gli è più presso e vede in fronte quel che la gente a morte gli ha condutta e fatto se ne avanti orribi il monte e di quel sangue il fosso e l'acqua brutta gli ha viso di vedere proprio sul ponte Orazio sol contra Toscana tutta e per suo onore e perché gli ne increbbe ritrasse i suoi né gran fatica ne ebbe ed alzando la man nuda e senza arme antico segno di tregua o di pace disse a Grifon non so se non chiamarmi ad avere il torto e dir che mi dispiace ma il mio poco giudicio e lo instigarmi altrui cadere in tanto error mi face quel che di fare io mi crede al più vile guerriere del mondo ho fatto al più gentile e se bene alla ingiuria ed a quell'onta che oggi fatta ti fu per ignoranza l'onore che ti fai qui s'adegua e sconta o per più vero dir supera e avanza la satisfazione ci sarà pronta a tutto mio sapere e mia possanza quando io conosca di poter far quella per oro o per cittadi o per castella chiedimi la metà di questo regno che io son per fartene oggi possessore che l'alta tua virtù non ti fa degno di questo sol ma che io ti doni il core e la tua mano in questo mezzo pegno di fe e mi dona e di perpetuo amore così dicendo da cavallo scese e per grifon la destra mano stese grifon vedendo il re fatto benigno venigli per gittare le braccia al collo lasciò la spada e l'animo maligno e sotto l'anche et umile abbracciollo lo vide il re di due piaghe sanguigno e tosto fe venir chi me di collo indi portarne la cittade adagio e riposar nel suo real palagio dove ferito alquanti giorni inanti che si potesse armar fece soggiorno ma lascio lui che al suo frate aquilante et ad astolfo in palestina torno che di grifon poiché lasciò le sante mura cercare han fatto più d'un giorno in tutti i lochi in soli ma devoti e in molti ancor dalla città remoti or né l'uno né l'altro e si indovino che di grifon possa saper che sia ma venne lor quel greco peregrino nel ragionare a caso a darne spia dicendo corrigilla avea il camino verso antiochia preso di soria d'un nuovo drudo che era di quel loco di subito arsa ed improvviso fuoco dimandò gli aquilante se di questo così notizia avea data a grifone e come l'affermò s'avvisò il resto perché fosse partito e la cagione corrigilla ha seguito il manifesto in antiochia con intenzione di levar la rimanda il suo rivale con gran vendetta e memorabil male non tolerò aquilante che il fratello solo e senz'esso a quell'impresa andasse e prese l'arme e venne dietro a quello ma prima pregò il duca che tardasse l'andata in Francia ed al paterno ostello finché esso d'antiochia ritornasse scende al zaffo e si imbarca che gli pare e più breve e miglior la via del mare ebbe un ostro silocco all'or possente tanto nel mare e si per lui disposto che la terra del surro e il di seguente vide e s'affetto un dopo l'altro tosto passa barutti e il ziveletto e sente che da man manca gli a cipro discosto a tortosa da tripoli e all'alizza e al golfo di laiazzo il cammin il cammin drizza quindi a Levante fel notier la fronte del naviglio Voltar snello e veloce e tasor giardandò sopra l'oronte e colse il tempo e ne pigliò la foce Gittar fece aquilante in terra il ponte e n'uscì armato sul destier feroce e contro il fiume il cammin dritto tenne tanto che in Antiochia se ne venne di quel Martano iviebbe ad informarse e tu dica Damasco se ne raito con un rigille dove una giostra farse dovea solenne per reale invito tanto d'andargli dietro e il desirlarse certo che il suo germano l'abbia seguito che d'Antiochia anche quel dì si tolle ma già per mar più ritornar non volle verso lì chi è la rissa il cammin piega resta più sopra l'eppe ricca e piena dio per mostrare che ancora di qua non niega mercede al bene ed al contrario pena Martano ha presso a Mamuga una lega ad incontrarsi in Aquilante e Mena Martano si faceva con bella mostra portare innanzi il pregio della giostra pensò Aquilante al primo comparire che il Vilmartano e il suo fratello fosse che l'ingannaron l'arme e quel vestire candido più che nievi ancora non mosse e con quel oh che d'allegrezza dire si suole incominciò ma poi cangiò se tosto di faccia e di parlar capresso sa vite meglio che non era adesso dubitò che per fraude di colei che era con lui Rifongi avesse ucciso e dimmi gli gridò tu che serdei un ladro e un traditor come n'hai viso onde hai quest'arme avute onde ti sei sul buon destrier del mio fratello assiso dimmi se il mio fratello è morto o vivo come dell'arme del destrier l'hai privo quando il rigillo di lirata voce ha dietro il palafren per fuggir volse ma di lei fu aquilante più veloce e fece la fermare volse o non volse martano al minacciar tanto feroce del cavalier che si improvviso incolse pallido triema come al vento fronda ne sa quel che si faccia o che risponda grida aquilante e fulminar non resta e la spada gli pon dritto la strozza e giurando minaccia che la testa ad origine a lui rimarrà mozza se tutto il fatto non gli manifesta il malgiunto martano alquanto ingozza e tra sé volve si può sminuire sua grave colpa e poi comincia a dire sappi signor che mia sorella è questa nata di buona e virtuosa gente benché tenuta in vita disonesta l'abbia grifone o brobriosamente e tale infamia essendomi molesta né per forza sentendomi possente di torla a si grande uom feci disegno d'averla per astuzia e per ingegno tenni modo con lei che avea desire di ritornare a più lodata vita che essendo sigrifone messo a dormire chietamente da lui fesse partita così fece ella e perché egli a seguire non n'abbia ed a turbar la tela ordita noi lo lasciamo disarmato e a piedi e qua venuti siamo come tu vedi poteasi dar di somma astuzia vanto che colui facilmente gli credea e for che n'togli arme ed estier e quanto tenesse di grifone non gli nocea se non volea pulir sua scusa tanto che la facesse di menzogna rea buona era ogni altra parte se non quella che la femmina a lui fosse sorella avea aquilante in antiochia inteso essergli concubina da più genti onde gridando di furore acceso falsissimo ladron tutto nementi un pugno gli tirò di tanto peso che nella gola gli cacciò due denti e senza più contesa ambe le braccia gli volge dietro ed una fune all'accia e parimente fece ad origil benché in sua scusa ella dicesse assai quindi li trasse per casali e vill ne li lasciò fino a damasco mai ed emilia mille volte mille tratti gli avrebbe con pene e con guai finché avesse trovato il suo fratello per farne poi come piacesse a quello fece aquilante lor scudieri e come seco tornare ed in damasco venne e trovò di grifon celebre il nome per tutta la città batterle penne piccoli e grandi ognun sappia già come egli era che si ben corse l'antenne ed a cui tolto fu con falsa mostra dal compagno la gloria della giostra il popo il tutto al vilmartano infesto l'uno all'altro additandolo lo scuopre non è dicean non è il ribaldo questo che si fa laude con l'altrui buone opre e la virtù di chi non è ben desto con la sua infamia e col suo brobrio copre non è l'ingrata femina costei la qual tradisce i buoni e aiuta i rei altri dicean come stan bene insieme segnati ambi d'un marchio e d'una razza chi li bestemmia chi lor dietro freme chi grida in picca brucia sguarda ammazza la turba per veder surta si preme e corre innanzi alle strade alla piazza venne la nuova re che mostrò segno d'aver la cara più che un altro regno senza molti scudier dietro o davanti come si ritrovò si mosse in fretta e venne ad incontrarsi in aquilante che avea del suo grifon fatto vendetta e quell'onora con gentil sembiante secolo invita e secolo ricetta di suo consenso avendo fatto porre i due prigioni in fondo d'una torre andaro insieme uve del letto mosso grifon non sera poiché fu ferito e vedendo il fratel divenne rosso che ben stimò che aveva il suo caso udito e poiché motteggiando un poco addosso gli andò aquilante messero a partito di dare a quelli due giusto martoro venuti in manda gli avversari loro vuole aquilante vuole il re che mille strazine siano fatti ma grifone perché non osa dir soldo rigille all'uno e all'altro vuol che si perdone disse assai cose e molto bene ordille fu gli risposto or per conclusione martano e disegnato in mano al boia cabia a scoparlo e non però che muoia legarlo fanno e non tra fiori e l'erba e per tutto scopar l'altra mattina or rigille cattiva si riserva finché ritorni la bella lucina al cui saggio parere o lieve o acerba rimetton quel signor la disciplina qui vi stette aquilante a ricrearsi finché il fratel fu sano e potea remarsi reno randin che temperato e saggio divenuto era dopo un tanto errore non potea non aver sempre il coraggio di penitenzia pieno e di dolore d'aver fatto a colui danno ed oltraggio che degno di mercede era e d'onore sicché die notte avea il pensiero e intento per farlo rimanere di sé contento e statui nel pubblico conspetto della città di tanta ingiuria rea con quella maggior gloria caperfetto cavalier per un re d'arsipotea di rendergli quel premio che intercetto con tanto inganno il traditore gli avea e perciò fe bandir per quel paese che faria un'altra giostra india d'un mese di che apparecchio fa tanto solenne quanto a pompa real possibile sia onde la fama con veloci penne portò la nuova per tutta Soria e in Fenicia e in Palestina venne e tanto cadastolfo ne diè spia il qual col vicere deliberosse che quella giostra senza lor non fosse per guerrier valoroso e di gran nome la vera storia Sansonetto vanta gli dieva a te smorlando e Carlo come v'ho detto a governar la terra santa astolfo con costui levò le somme per ritrovarsi ove la fama canta sì che d'intorno una piena ogni orecchia che in Damasco la giostra s'apparecchia pur cavalcando per quelle contrade con non lunghi viaggi agiati e lenti per ritrovarsi freschi alla città dei poi di Damasco il di detorniamenti scontraro in una croce di due strade persona che al vestire e movimenti avea sembianza d'uomo e femina era nelle battaglie a maraviglia fiera la vergine marfisa si nomava di tal valor che con la spada in mano fece più volte al gran signor di brava sudarla fronte e a quel di montalbano e il dia e la notte armata sempre andava di qua di là cercando in monte e in piano con cavaliere erranti riscontrarsi ed immortale e gloriosa farsi come ella vide a stulfo e sansonetto capresso le venian con l'arma indosso pro di guerriere le parvero all'aspetto che erano un peduo grandi e di buono osso e per chi di provarsi avria diletto per risfidarli aveva il destre già mosso quando affissando l'occhio più vicino conosciuto ebbe il duca paladino della piacevolezza le sovvenne del cavalier quando alcatà in seco era e lo chiamò per nome e non si tenne la manna il guanto e alzò si la visiera e con gran festa ad abbracciarlo venne come che sopra ogni altra fosse altiera non men dell'altra parte il riverente fu il paladino alla donna eccellente tra lor si domandaron di lor via e poi Castolfo che prima rispose narrò come Damasco Senegia dove le genti in armi valorose avea invitato il re della Soria a dimostrar loro oppure virtuose Marfisa sempre a far gran prova e accesa voglio esser con voi disse a questa impresa sommamente ebbe a Stolfo grata questa compagna d'arme e così Sansonetto furo a Damasco il dinanzi la festa e di fuora del borgo ebbe un ricetto e sin allora che dal sonno desta l'aurora il vecchiareggia a suo diletto qui visi riposar con maggior agio che se smontati fossero al palagio e poiché il nuovo sol lucido e chiaro per tutto sparsi ebbe i fulgenti raggi la bella donna e i due guerrier s'armaro mandato avendo alla città messaggi che come tempo fu lo rapportaro che per vedere spezzare frassine e faggi re Norandino era venuto al loco che avea costituito al fiero gioco senza più indugio alla città ne vanno e per la via maestra alla gran piazza dove aspettando il real segno stanno quince quindi i guerrier di buona razza i premi che quel giorno si daranno a chi vince è uno stocco ed una mazza guerniti riccamente è un destrier quale sia convenevo il dono a un signor tale avendo Norandino fermo nel core che come il primo pregio il secondo anco ed ambedue le giostre il sommo onore si debba guadagnare grifone il bianco per dargli tutto quel quam di valore dovrebbe aver ne debbe far con manco posto con l'arme in quest'ultimo pregio a stocco e mazza ed estrier molto egregio l'arme che nella giostra fatta di e anzi si doveano a grifon che il tutto vinse e che usurpate avea con tristi avanzi martano che grifone essersi finse qui vi si fece il re pendere innanzi e il ben guernito stocco a quelle cinse e la mazza all'arcion del destrier messe perché grifon l'un pregio e l'altro avesse ma che sua intenzione avesse effetto vietò quella magnanima guerriera che con astolfo col buon sansonetto in piazza nuovamente venuta era costei vedendo l'arme che io v'ho detto subito nebbe conoscenza vera però che già su e furo e l'ebbe care quanto si suol le cose ottime e rare benché l'avea lasciata in sulla strada a quella volta che le fur l'impaccio quando per riaver sua buona spada correa dietro a brunel degno di laccio questa storia non credo che m'accada altrimenti narrar però la taccio da me vi vasti intendere a che guisa qui vi trovasse l'arme sue marfisa intenderete ancora che come l'ebbe riconosciute a manifeste note peraltro che sia al mondo non ne avrebbe lasciate un dì di sua persona vote se più tenere un modo a un altro debbe per riacquistarle e la pensare non puote ma se gli accosta un tratto e la man stende e senz'altro rispetto se le prende e per la fretta che ella ne ebbe avenne che altre ne prese altre mandonne in terra il re che troppo feso se ne tenne con uno sguardo sulle mosse guerra quel popol che l'ingiuria non sostenne per vendicarlo e lancio e spade a ferra non rammentando ciò che i giorni inanti nocque il d'arnoia ai cavalieri erranti né fra vermigli fiori azzurri e gialli vago fanciullo alla stagion novella né mai si ritrovò fra suoni e balli più volentieri ornata donna e bella che fra strepito d'arme e di cavalli e fra punte di lancia e di quadrella dove si sparga sangue e si dia morte costei si trovi oltre ogni creder forte spinge il cavallo e nella turba sciocca con l'asta bassa impetuosa fere e chi nel collo e chi nel petto imbrocca e fa con l'urto or questo or quel cadere poi con la spada uno ed un altro tocca e fa qual senza capo rimanere e qual corrotto e qual passato al fianco e qual del braccio privo o destro o manco l'ardito astolfo e il forte sansonetto che avevano con lei vestita e piastra e maglia benché non venner già per tale effetto pur vedendo attaccata la battaglia abbassa la visiera dell'elmetto e poi la lancia per quella canaglia e tindivan con la tagliente spada facendosi far strada i cavalieri di nazion diverse che erano per giostrar qui viridutti vedendo l'arme in tal furor converse e gli aspettati giochi in gravi lutti che la cagionca avesse di dolerse la pleberata non sapeano tutti né che arre tanta ingiuria fosse fatta stavano con dubbiamente e stupefatta di che altri a favorire la turba venne che tardi poi non se ne fu a pentire altri a cui la città più non attenne che gli stranieri accorse a dipartire altri più saggio in man la brigli atenne mirando dove questo avesse uscire di quelli fu grifone e aquilante che per vendicar l'arme andaro in ante e sì vedendo il re di veneno avea le luci inebriate e rosse ed essendo da molti istrutti a pieno della cagion che la discordia mosse e parendo a grifon che sua non meno che del re norandin l'ingiuria fosse s'avean le lance fatte dar con fretta avvenian fulminando alla vendetta a stolfo d'altra parte rabicano venia spronando a tutti gli altri in ante con l'incantata lancia d'oro in mano calfiero scontro abbatte ogni giostrante ferì con essa e lasciò steso al piano prima grifone e poi trovò aquilante ed ero scudo tocco l'orlo appena che lo gittò riverso in sull'arena i cavalier di pregio di gran pruova votano le selle inanzi a sansonetto l'uscita della piazza e il popo truova il re narrabbia dira e di dispetto con la prima corazza e con la nuova marfisa intanto e l'uno e l'altro e il metto poiché si vide a tutti dare il tergo vincitrice venia verso l'albergo astolfo e sansonetto non fur lenti a seguitarla e seco a ritornarsi verso la porta che tutte le genti gli davan loco e tarrastra il fermarsi aquilante e grifon troppo dolenti di vedersi a un incontro riversarsi tenean per gran vergogna il capo chino ne ardian venire in anziano l'andino presi e montati che hanno i lor cavalli spronano dietro agli nemici in fretta li segue il re con molti suoi vassalli tutti pronti o alla morte o alla vendetta la sciocca turba grida dalli dalli e sta lontana e le novelle aspetta grifone arriva o evolge alla fronte i tre compagni e avevano preso il ponte a prima giunta a stolfo raffigura che avea quelle medesime divise avea il cavallo avea quell'armatura che ebbe dal dì corri il fatale uccise né miratol né posto gli avea cura quando in piazza giostrarse cosimise qui vi il conobbe e salutò e poi gli domandò degli compagni suoi e perché tratto avean quell'arme a terra portando a resi poca riverenza di suoi compagni il duca d'inghilterra diede a grifone non falsa conoscenza dell'arme che attaccate avea la guerra disse che non avea troppa scienza ma perché con marfise era venuto darle volea con sansonetto aiuto quivi con grifon stando il paladino viene aquilante lo conosce tosto che parlar col fratello de vicino e il voler cangia che era mal disposto giunge a molti di quelli in olandino ma troppo non ardiam venire a costo e tanto più vedendo i parlamenti stavano chiti e per udire intenti alcun che intende qui di esser marfisa che tiene al mondo il vanto in esser forte volta il cavallo e norandino avvisa che s'oggi non vuol perder la sua corte proveggia prima che sia tutta uccisa di mantra alla tesifone alla morte perché marfisa veramente è stata che l'armatura in piazza gli ha levata come re norandino ode quel nome così temuto per tutto levante che facea molti anche arricciarle chiome benché spesso da loro fosse distante è certo che ne debbia venire come dice quel suo se non provvede in ante però gli suoi che già mutata l'ira hanno in timor a se richiama e tira dall'altra parte i figli d'oliviero con sansonetto e col figlio aldotone supplicando a marfisa tanto ferro che si diaffina alla crudeltenzone marfisa giunta al re con viso altiero disse io non so signore con che ragione vogli quest'arme dar che tu e non sono al vincitor delle tue giostre in dono mie sono l'arme e mezzo della via che vien d'armenia un giorno rilasciai perché seguire a pie mi convenia un rubator che m'avea offesa assai e la mia insegna testimone fia che qui si vede se notizia nai e la mostrò nella corazza impressa che era in tre parti una corona fessa gli è ver rispose il re che mi furdate son pochi di da un mercatante armeno e se voi me l'avesse domandate l'avreste avute o vostre o no che siano che venga cagrifon già lo donate ho tanta fede in lui che non di meno a ciò voi darle avessi anche potuto volentieri il mio don m'avria renduto non bisogna allegar per farmi fede che vostre sien che tengan vostra insegna basti dirvero voi che vi si crede più che a qual altro testimonio vegna che vostre siano vostre armi si concede alla virtù di maggior premio degna or ve l'abbiate e più non si contenda e grifon maggior premio da me prenda grifon che poco ancora avea quell'arme ma grandisio che il re si satisfaccia gli disse assai potete compensarme se mi fate sapere che vi compiaccia tra sé disse marfisa esser qui parme l'onor mio in tutto e con benigna faccia volle a grifon dell'arme esser cortese e finalmente in don da lui le prese nella città con pace e con amore tornaro ove le feste raddoppiarsi poi la giostra si fe di che l'onore il pregio sansonetto fece darsi che a stolfo e i due fratelli e la migliore di lor marfisa non volson provarsi cercando come amici e buon compagni che sansonetto il pregio nei guadagni stati che sono in gran piacere in festa con nolandino otto giornate o diece perché l'amor di francia gli molesta che lasciar senza lor tanto non lece tolgo licenzia e marfisa che questa via desiava compagnia lor fece marfisa ha avuto a lungo desire al paragon dei paladini venire e fare esperienza se l'effetto si pareggiava a tanta nominanza lascia lascia un altro in suo loco sansonetto che di jerusalem regga la stanza or questi cinque in un drappello eletto che pochi pari al mondo han di possanza licenziati dal re nolandino vanno a tripoli e al mar che ve vicino e qui vi una caracca ritrovaro che per ponente mercanzi raguna per loro e pei cavalli s'accordaro con un vecchio patron che era da luna mostrava d'ogni intorno il tempo chiaro che avriam per molti di buona fortuna sciolser dal lito avendo aria serena e di buon vento ogni lor vela piena l'isola sacra all'amorosa dea diede lor sotto un'aria il primo porto che non confende gli uomini si arrea ma stempra il ferro e qui vi è il viver corto cagione è un stagno e certo non dovea natura a famagosta far quel torto da pressarvi costanza acre e maligna quando il resto di cipro si benigna il grave odor che la palude esala non lascia al legno far troppo soggiorno quindi a un greco levante spiegò ogni ala volando da mandestra a cipro intorno e surse a pafo e pose in terra scala e i naviganti uscir nel lito adorno chi per merce levar chi per vedere la terra d'amor piena e di piacere dal mar sei miglia o sette a poco a poco si va salendo inverso il colle a meno mirti e cedri e naranci e lauri il loco e mille altri suavi arbori ampieno serpillo e persa e rose e giglie e croco spargon dall'odorifero terreno tanta suavità che in mar sentire la fa ogni vento che da terra aspire da limpida fontana tutta quella piaggia rigando va urrushel fecond ben si può dir che sia di vener bella il luogo dilettevole e giocond che ve ogni donna affatto ogni donzella piacevo il più che altrove sia nel mondo e fa la dea che tutte ardon d'amore giovani e vecchie infino all'ultimore qui vi odono il medesimo cudito di lucina e dell'orco hanno in soria e come di tornare ella a marito facea nuovo apparecchio in nicosia quindi il padrone essendosi espedito espirando buon vento alla sua via l'ancore sarpa e fa girare la proda verso ponente ed ogni vela snoda al vento di maestro alzò la nave le vele all'orza ed allargossi in alto un ponente libecchio che soave parve a principio e finché il sol stette alto e poi si fe verso la sera grave le leva incontro il mar con fiero assalto con tanti tuoni e tanto ardor di lampi che par che il ciel si spezzi e tutto avampi stendo le nube un tenebroso velo che ne sole apparir lascia ne stella di sotto il mar di sopra mugge il cielo il vento d'ogni intorno e la procella che di pioggia oscurissima e di gelo i naviganti miseri flagella e la notte più sempre si diffonde sopra lirate e formidabili onde i naviganti a dimostrare effetto vanno dell'arte in che lodati sono chi discorre fischiando col fraschetto e quanto agli altri a far mostra col suono chi l'ancore apparecchia da rispetto e chi al mainare e chi alla scotta è buono chi il timone chi l'arbore assicura chi la coperta di sgombrare accura crebbe il tempo crudel tutta la notte caliginosa e più oscura che inferno di un per l'alto il padrone ove men rotte crede l'onde trovar dritto il governo e volta ad ora ad ora contro le botte del mar la proda e dell'orribil verno non senza speme mai che come a giorni cessi fortuna o più placabil torni non cessa e non si placa e più furore mostra nel giorno seppur giorno è questo che si conosce al numerare dell'ore non che per lume già sia manifesto or con minor speranza e più timore si dà in poter del vento il padron mesto volta la poppa all'onde e il mar crodele scorrendo se ne va con umil vele mentre fortuna in mar questi travaglia non lascia anche posare quegli altri in terra che sono in Francia dove succide e taglia coi saracini il popol d'Inghilterra qui Virinaldo a sale apre e sbaraglia le schiere avverse e le bandiere a terra disse di lui che il suo destrier Bagliardo mosso a via contro ad Ardine il Gagliardo vide Rinaldo il segno del quartiero di che superbo era il figliuolo dal monte e lo stimò Gagliardo e buon guerriero che con correre d'insegna ardia col conte venne più appresso e gli parea più vero che avea dintorno uomini uccisi a monte meglio è gridò che prima io svella e spenga questo malgerme che maggior divenga dovunque il viso drizza il spaladino levasi ognuno e gli da larga strada nemen sgombra il fedel che il saracino si riverite la famosa spada Rinaldo for che d'Ardinè il meschino non vede alcuno e lui seguir non vada grida fanciullo gran briga ti diede chi ti lasciò di questo scudo erede vengo a te per provar se tu m'attendi come ben guardi il quartier rosso e bianco e sora contra me non lo difendi difender contra Orlando il potrai manco rispose Dardinello or chiaro apprendi che si io lo porto il so difender anco e guadagnar più onor che briga posso del paterno quartier candido e rosso perché fanciullo io sia non creder farme però fuggire o quel quartier ti dia la vita mi torrai se mi to' l'arme ma spero in Dio canzi il contrario fia sia quel che vuol non potrà alcun biasmarme che mai traligna la progenie mia così dicendo con la spada in mano assalse il cavalier da Montalbano un timor freddo tutto il sangue oppresse che gli africani aveano intorno al core come vide il rinaldo che si messe con tanta rabbia incontra quel signore con quanta andria un leon che al prato avesse visto un torel che ancora non senta amore il primo che ferì fu il saracino ma picchiò in van sull'elmo di mambrino rise rinaldo e disse io voto senta se io so meglio di te trovar la vena sprona e a un tempo al destri la briglia lenta e d'una punta con tal forza mena d'una punta che al petto gli appresenta che gli la fa apparir dietro la schena quella trasse al tornare l'alma col sangue di sella il corpo uscì freddo e tesangue come purpureo fior languendo muore che il vomere al passare tagliato l'assa o come carco di super o more il papaver nell'orto il capo abbassa così giù della faccia ogni colore cadendo d'ardinell di vita passa passa di vita e fa passare con lui l'ardire e la virtù de tutti i sui qual foglio l'acque per umano ingegno stare ingorgate alcuna volta e chiuse che quando lor vien poi rotto il sostegno cascano e van con gran rumor diffuse tagli african che avean qualche ritegno mentre virtù lor dardinello infuse ne vanno or sparti in questa parte in quella che l'han veduto uscir morto di sella chi vuol fuggir rinaldo fuggir l'assa et attende a cacciar chi vuol star saldo si cade ovunque riodante passa che molto va quel dì presso a rinaldo altri rionetto altri zerbin fracassa a gara ognuno a far gran prove caldo carlo fa il suo dover lo fa oliviero turpino e guido e salamone e ugero i mori fur quel giorno in gran periglio che in pagania non ne tornasse testa ma saggio re di spagna da dipiglio e se ne va con quel che in man gli resta restare in danno ti è miglior consiglio che tutti i denar perdere e la vesta meglio è ritrarsi e salvare qualche schiera che stando esser cagion che il tutto opera verso verso gli alloggiamenti segni in via che ero inserrati d'argine e di fossa con stordilan con re d'andologia col portugese in una squadra grossa manda pregare il re di barbaria che si cerchi di trar meglio che possa e se quel giorno la persona e loco potrà salvar non avrà fatto poco quel re che si tenia spacciato al tutto nemmai credea più riveder biserta che con viso si orribile si brutto un quanco non avea fortuna esperta s'allegrò che Marsiglio avea ridutto parte del campo in sicurezza certa e taritrarsi cominciò e a dar volta alle bandiere e fesso una raccolta ma la più parte della gente rotta né tromba né tambur né segno ascolta tanta fulabilità tanta la dotta ch'in senna se ne vide affogar molta il re agramante vuol ridur la frotta seco a sobrino e van scorrendo in volta e con l'orsa fatica ogni buon duca che nei ripari il campo si riduca ma né re né sobrin né duca alcuno con prieghi con minacce con affanno ritrar puoi il terzo non chiodica ognuno dove l'insegne malseguite vanno morti o fuggiti ne son due per uno che ne rimane e quel non senza danno ferito e chi di dietro e chi davanti ma travagliati e lassi tutti quanti e con gran tema fin dentro le porte dei forti alloggiamenti ebbon la caccia ed era lor quel luogo anche un malforte con ogni provveder che vi si faccia che ben pigliar nel crilla buona sorte carlo sapea quando volgea la faccia se non venia la notte tenebrosa che staccò il fatto e tacquetò ogni cosa dal creatura accelerata forse che della sua fattura ebbe pietade ondeggiò il sangue per campagna e corse come un gran fiume e dilagò le strade ottanta mila corpi numerose che fur quel dì messi per fil di spade villani e lupi uscir poi delle grotte a dispogliagli e a devorar la notte carlo non torna più dentro la terra ma contro gli nemici fuor s'accampa ed in assedio le lortende serra ed alti e spessi fuochi intorno avampa il paganzi provvede e cava terra fossi e ripari e bastioni stampa va rivedendo e tien le guardie d'este né tutta notte mai l'arme si sveste tutta la notte per gli alloggiamenti dei malsicuri saracini oppressi si versan pianti gemiti e lamenti ma quanto più si può chieti e soppressi altri perché gli amici hanno e i parenti lasciati morti et altri per se stessi che son feriti e con disagio stanno ma più è la tema del futuro danno duo mori ivi fra gli altri si trovaro d'oscura stirpe nati in tolomitta de quale l'istoria per esempio raro di vero amore e degna esser descritta cloridano e medor si nominaro che alla fortuna prospere alla flitta aviano sempre amato dardinello e tor passato in francia il mar con quello cloridano cacciator tutta sua vita di robusta persona e reti snella medor aveva la guancia colorita e bianca e grata nell'età novella e fra la gente a quella impresa uscita non era faccia più gioconda e bella occhi avea neri e chioma crespa d'oro angel parea di quei del sommo coro erano questi duo su preeri pari con molti altri a guardare gli alloggiamenti quando la notte fra distanze e pari mirava il cielo con gli occhi sonnolenti medoro quivi in tutti i suoi parlari non può far che il signor suo non rammenti dardinello dal monte e che non piagna che resti senza onor nella campagna volto volto al compagno disse o cloridano io non ti posso dir quanto mi incresca del mio signore che sia rimaso al piano per lupi e corbio e me troppo degna esca pensando come sempre mi fu umano mi par che quando ancora quest'anima esca in onor di sua fama io non compensi né sciolga verso lui gli obblighi immensi io voglio andar perché non stia insepulto in mezzo alla campagna a ritrovarlo e forse dio vorrà ch'io vada occulto laddove tace il campo del re carlo tu rimarrai che quando in ciel si asculto che vi debba morir potrai narrarlo che se fortuna vieta si bell'opera per fama almeno il mio buon cor si scopra stupisce cloridan che tanto core tanto amor tanta fede abbia un fanciullo e cerca sai perché gli porta amore di fargli quel pensiero irrito e nullo ma non gli val per consigrandolure non riceve conforto né trastullo medoro era disposto o di morire o nella tomba il suo signor coprire veduto che non piega e che non muove cloridan gli risponde è vero anch'io anch'io vuopormi a silodevol prove anch'io famosa morte amo e disio qualcosa sarà mai che più mi giove sio resto senza te medoro mio morir teco con l'arme è meglio molto che poi di duol s'avien che mi si tolto così disposti messero in quell'oco le successive guardie e se ne vanno lascian fosse steccati e dopo poco tra i nostri son che senza cura stanno il campo dorme e tutto è spento il fuoco perché dei saracini poca tema hanno tra larme e cariaggi starro versi nel vin nel sonno insino agli occhi immersi fermossi a quanto cloridano e disse non son mai da lasciarle occasioni di questo stuol che il mio signor trafisse non debbo farme d'oro uccisioni tu perché sopra alcun non ci venisse gli occhi e l'orecchi in ogni parte poni io m'offerisco farti con la spada tra gli nemici spaziosa strada così disse egli e tosto il parlar tenne ed entrò dove il dotto alfeo dormia che la non innanzi in curta carlo venne medico e mago e pien d'astrologia ma poco a questa volta gli sovvenne anzi gli disse in tutto la bugia predetto egli sapea che danni pieno doveva morire la sua moglie in seno e tor gli ha messo il cauto saracino la punta della spada nella gola quattro altri uccide appreso all'indovino che non han tempo a dire una parola menzion dei nomi loro non fa turpino e lungo andare le loro notizie in vola dopo essi palidon da moncalieri che sicuro dormia fra due destrieri poi se ne viene dove col capo giace appoggiato al barile il miser grillo avea lo vuoto e avea creduto in pace godersi un sonno placido e tranquillo troncogli il capo il saracino audace esce col sangue il vin per uno spillo di che ne è in corpo più d'una bigoncia e di bersogna e cloridanno sconcia e presso a grillo un greco ed un tedesco spenge in due colpi andropono e con rado che della notte avevano goduto al fresco gran parte or con la tazza o la col dado felici se vegliar sapeano a desco finché dell'indo il sol passasse il guado ma non potriano gli uomini il destino se del futuro ognun fosse indovino come impasto leone in stalla piena che lunga fame abbia smacrato e asciutto uccide scanna mangia astrazio mena l'infermo greggio in sua balia condutto così il crudel pagan nel sonno svena la nostra gente e fa macell per tutto la spada di medoro anco non ebbe ma si sdegna ferir gli ignobili plebe venuto erove il duca di labretto con una dama sua dormia abbracciato e l'un con l'altro si tenia si stretto che non salia tra lor l'are entrato medoro ad ambi taglia il capo netto o felice morir o dolce fato che come erano i corpi ho così fede candallarme abbracciate alla loro sede malindo uccise e ardalico il fratello che del conto di fiandra erano figli e l'un e l'altro cavalier novello fatto avea carlo e aggiunto all'arme i gigli perché il giorno amenduido stil macello con gli stocchi tornar vide vermigli e terre in frisa avea promesso loro e date avria ma lo vietò medoro gli insidiosi ferri erano vicini ai padiglioni che tirarono in volta al padiglion di carlo i paladini facendo ognun la guardia la sua volta quando dall'empia strage i saracini trasson le spade e diero a tempo volta che impossibil lor par tra si gran torma che non sabbia trovar un che non dorma e benché possan gir di preda carchi salvi in pur sé che fanno assai guadagno ove più creda versicuri varchi va cloridano e dietro al suo compagno vengono nel campo ove fra spade e tarchi e scudi e lance in un vermiglio stagno giacion poveri e ricchi e re e vassalli e sozzopra con gli uomini i cavalli quivi dei corpi l'orrida mistura che piena vea la gran campagna intorno potea far vaneggiarla fedel cura dei tuoi compagni insinò il far del giorno se non traia fuor d'una nube oscura a prieghi di medor la luna il corno medoro in ciel divotamente fisse verso la luna agli occhi e così disse o santa dea che dagli antiqui nostri debitamente sei detta triforme chi in cielo in terra e nell'inferno mostri l'alta bellezza tua sotto più forme e nelle selve di fere di mostri vai cacciatrice seguitando l'orme mostrami ove il mio re giaccia fra tanti che vivendo imitò tuoi studi santi la luna a quel pregar la nube aperse o fosse caso oppur la tanta fede bella come fu allora che la sofferse e nuda in braccio endimion si diede con parigi a quel lume si scoperse l'un campo e l'altro e il monte e il pian si vede si vede le due colli di lontano marti la destra e le lì all'altra mano rifusse lo splendor molto più chiaro ove dal monte giacea morto il figlio medoro andò piangendo al signor caro che conobbe il quartier bianco e vermiglio e tutto il viso gli bagnò d'amaro pianto che navea un rio sotto ogni ciglio in si dolci atti in si dolci lamenti che potea ad ascoltar fermare i venti ma con sommessa voce e appena udita non che riguardi a non si far sentire perc'abbia alcun pensier della sua vita piuttosto l'odia e ne vorrebbe uscire ma per timor che non gli sia impedita l'opera pia che qui vil fe venire fu il morto re sugli omari sospeso di tramendui tra lor partendo il peso vanno frettando i passi quanto ponno sotto l'amata soma che gli ingombra e già venia chi della luce è donno le stelle attorno al ciel di terra l'ombra quando zerbino a cui del petto il sonno l'alta virtude ove è bisogno sgombra cacciato avendo tutta notte i mori al campo si traea nei primi albori e se qualquanti cavalieri avea che videro da lungi i due compagni ciascuno a quella parte si traea sperandovi trovare prede e guadagni frate bisogna Cloridan dicea gitar la soma e dare opra ai calcagni che sarebbe penser non troppo accorto perder duo vivi per salvare un morto e gito il carco perché si pensava che il suo medor il simil far dovesse ma quel meschin che il suo signor più amava sopra le spalle sue tutto loresse l'altro con molta fretta se ne andava come l'amico a paro o dietro avesse se sapea di lasciarlo a quella sorte mille aspettate avria noncuna morte quel cavalier con animo disposto che questi a render sabino o a morire che qua chi là si spargono e tantosto preso ogni passo onde si possa uscire da loro il capitano poco discosto più degli altri è sollicito a seguire chi interguisa vedendoli temere certo è che sian delle nemiche schiere era a quel tempo ivi una selva antica dombrose piante spessa e di virgulti che come labirinto entro sintrica di stretti calli e solda bestie occulti speran da averla i due pagansi amica cabbia tenerli entro i suoi rami occulti ma chi del canto mio piglia di letto un'altra volta ad ascoltarlo aspetto a